30 aprile, ultimo giorno utile in Friuli Venezia Giulia, perché i comuni approvino e poi presentino in regione i propri bilanci. Nella lista Fiume Veneto non c'è. Rischia il commissariamento se entro pochi giorni non si troveranno gli accordi all'interno della maggioranza. Il sindaco ha messo in stand-by il Consiglio Comunale e si è preso una pausa di riflessione. La regione deciderà a breve il futuro di questo comune. Come ho detto in Consiglio Comunale, ho sospeso un attimo l'adunanza e poi l'abbiamo rinviata del Consiglio Comunale perché non c'erano più, i margini per una maggioranza, in quanto ci sono delle divergenze di vedute fra noi e noi, tutto il gruppo, chiamiamolo UDC, Uniti per Fiume, i Giovani con Impegno, il PDL e la Lega Nord. A surriscaldare la tensione all'interno della maggioranza di Fiume Veneto soprattutto due questioni: quella di una donazione di un immobile che con il costo di €1 milione e i contributi della regione e la gestione della locale ULSS sarà destinata a centro servizi per handicappati, ma soprattutto a tenere in tensione è la questione IMU. Il sindaco è attendista nei confronti delle mosse del governo, la Lega invece preme perché ci sia una quasi rivolta fiscale.